Sono più di 630.000 euro la cifra degli incassi accertati dalla riscossione dei condoni edilizie e dei permessi di costruire nel terzo trimestre di quest'anno, confermando l'ottimo risultato ottenuti per gli anni precedenti, 21 e 22. Nel dettaglio, spiega l'assessore Gerlando Principato, sono stati incassati 661.194.000 euro solo dalla riscossione dei condoni edilizie e 909.794.000 euro per i permessi di costruire. Si mantiene presto a poco costante l'ingasso del condono edilizio, si registra invece una crescita di permessi di costruire, un risultato atteso poiché ottenuta la concessione edilizia in sanatoria, si elimina il freno al mercato e si sbloccano le compravendite, si attivano le iniziative per la rigenerazione del territorio e si garantiscono quelle entrate nelle casse necessarie al comune. Fino a settembre del 2023 si è registrato, continua l'assessore al ramo Principato, al medesimo periodo degli anni passati un più 524.635 euro, più 58% rispetto al 2020 e più 213.000 in cassi pari al 23% in più rispetto al 2021, più 402.000 circa euro rispetto al 2022 con un incasso del 44% maggiorato. Queste somme entro etate, spiega l'assessore Principato, saranno utilizzate dall'amministrazione comunale per la manutenzione e il decoro delle strade per il miglioramento dei servizi. In questi due anni e mezzo, continua Principato, sono stati accertati 3.765.000 euro di incassi complessivi dalla riscossione dei condoni edilizzi e più di 3.000.000 euro dai permessi di costruire un risultato non indifferente nel segno della continuità, il cui merito, dice l'assessore, va ai tecnici e amministratori del comune di Agrigento, in cui ho creduto fin dal primo mese di insediamento. A breve si aggiungeranno i tecnici esterni, cui abbiamo affidato degli incarichi di espletamento delle pratiche di condono edilizio. Rivolgo, conclude quindi Principato nel suo comunicato, un invito a quanti non hanno ancora completato il pagamento del condono, non attendete il dinetto della pratica e l'ordine di demolizione, perché non sarà più possibile condonare.